La fissità di una porta rotta, dove avrò da bere. La nostra razza non resta nelle case, ma in porcili di saliva. Necrologi senza storia. In ogni scatola partorisce una madre interrotta nel rovescio della carne. Il mio destino è avere fame. Dove tu coli, madre, non c'è stagione da salvare. Ingozziamoci di latte per ritornare belli. Colostro al fianco destro e a sinistra alla famiglia incatenata. Il cordone umbilicale è rimasto impigliato tra il pane e la morsa. Alla luce la merda diventa una rosa, simile la forma. Al capezzale del tuo seno la notte si volge agli steli. Venite, sintesi di cadaveri, venite. Senza bambini o neonati, venite. Qui ci vendono oltre l'amore e oltre l'amore le carni e morire. Gli occhi dei deportati sono l'unica zona visibile attraverso le lastre del carro bestiame. Il cielo si fa strada dove trema il sole, tra quei volti tanto densi da sprofondare l'ultimo spazio. Sul retro, trasporto animali vivi. I fanali anteriori tendono al cancello di entrata. I maiali stipati spingono il muso che penetra il culo di un compagno. Il culo appesta l'aria per la paura. Il cielo è di un rosso sventrato. Gli animali scendono nella zona di scarico del mattatoio. L'ultimo annusa l'aria che puzza di carne. Riconosce l'odore di chi lo aveva stuprato. Dove l'aquila uccide liberamente la morte. Quale preda ci attende nella morsa? Tra le spine delle rose, la pelle e le tracce, e il viso. Mi muovi ad ogni fascio di luce e la mano si impiglia nel gesto che rivela una natura confusa. Il sole tramonta o dalle spalle al cortile. Ho impiegato anni sul fianco della terra dove l'inverno tagli i rami e il passo non fiorisce. E' tardi agli angoli dei nostri cespugli. La casa arde dietro la porta e l'uomo non ha scampo né il suo cane che abbaia di saper volare. La mia barca ha raggiunto la forma bianca sul tappeto rosso. Al contrario, una foglia. Mi ago la gatto e butta via la voce là dove cade. Il campanile ha finito la sua malinconia. C'è un corvo che intuoni un rumore. Per caso una stagione. Forse una bestemmia. Il vento ci accompagna quando la strada poco si muove goccia a goccia davanti le solite voci. I tuoi figli rinascono a turno il bosco che nel mondo cade la cenere trasporta ciò che manca. Nella costellazione degli anni insegui la tua forma e la strada si fa in passi sulle pietre. Perché può nevicare senza fuoco? Attendo il richiamarmi dove resto lontano il fiato. Allora che vorbe a Grazie a tutti.